Oggi ricordiamo i nostri angeli custodi, sempre con noi. Angelo custode, dalla nascita, è sempre un compagno di un cammino di viaggio della vita. Soffre quando nel nostro cuore c'è angoscia, quando c'è paura. Soffre, angelo custode, quando nel tuo cuore si crea il vuoto perché hai smesso pregare, perché hai smesso avere speranza e fiducia in Dio. Soffre, angelo custode, quando nel tuo dentro di te è una depressione, depressione che arriva fino a perdita la voglia di vivere. L'angelo custode soffre quando sei triste, ma lui ti sta guardando. Lui ha fiducia. L'angelo custode crede. Crede in te, che puoi fare, che puoi di nuovo iniziare a rialzare tutto per amare più il Signore. L'angelo custode vuole aiutarci per riempire il tuo cuore con amore, quello che ha conosciuto, l'amore, e vuole esprimere il volto di Dio, sì, quello della luce, immensa luce e immensa pace. L'angelo custode, custodisci e ti ringraziamo oggi, difendici, sì, che lo puoi fare, che lo puoi tanto aiutare, perché tu sei un dono di Dio per noi, l'angelo custode di ciascuno. Come oggi non ricordare Natuzza Evolo, serva di Dio? Natuzza Evolo, quale ho avuto modo di incontrare, sì, per qualche tempo ero nel silenzio, ma dopo lei sapeva tutto di me. Mi disse, e tu, angelo custode, mi ha raccontato tutto di te. Lei ha sentito gli angeli e ha parlato con loro, ma loro sapevano tutto e lo sanno tutto. E le tue gioie, sofferenze e dolore, tutto, ma presentano Dio. Sì. Così non possiamo mai dimenticare che siamo chiamati di essere l'angelo. Sì, su questa terra. L'angelo è quello che è buono, è quello che ha un sorriso, è quello che mai giudica gli altri, è quello che è pronto a donare sempre la vita per gli altri. È un angelo che Dio tante volte lasciato vicino a te, ma guarda intorno, quanti ti ha dato Dio, ma quello invisibile, l'angelo custode, è felice quanto vede che c'è qualcuno intorno che sa a testimoniare che significa l'amore di Dio. O angelo custode, difendici, presentaci davanti a Dio sempre, a tutta la mia vita, ora, domani, e mi accompagni sempre verso la luce che tu conosci, mio angelo custode. Solo tu sai quanto immensa di questa luce di Dio. Non voglio restare nell'ombra
nel buio, aiutami sempre. Grazie, mio angelo custode. Amen.